Preghiera del mattino Dio Onnipotente, nulla vi è di forte e nulla vi è di santo più di te. Aiutaci a non contare sulle nostre forze, a confidare in te, a cercare di fare sempre la tua volontà, considerandoci tuoi umili servitori, chiamati non per i nostri meriti, ma per la tua bontà amorosa, a prendere parte all'opera della nostra stessa redenzione. Amen. Amen.